Siamo in attesa, Draghi batta un colpo. Draghi batta un colpo. Parole chiare da Luca Zaia che richiama il Presidente del Consiglio e tutto il governo. Sul piatto il tema dell'autonomia, dopo quasi 1600 giorni dal giorno del referendum e 4 governi che si sono avvicendati senza risultati. Tema che è al centro dell'incontro tenutosi a Palazzo Balbi fra Zaia e il Presidente dell'Emilia Romagna, Stefano Bonaccini. Si arriva anche perché il percorso è iniziato, non si torna indietro, abbiamo fatto le nostre osservazioni, era al vaglio di Palazzo Chigi, adesso Draghi prende in mano il dossier e la chiudiamo lì. Situazioni contingenti e attriti politici romani potrebbero però allontanare ancora il traguardo finale. Questa è un'istanza del popolo, è un'istanza di un popolo come il Veneto ad esempio, che con 2.273.000 veneti è andato a votare per il referendum quel 22 ottobre 2017. Per cui è un'istanza che non ha colore politico, è un'istanza che viene direttamente dai cittadini. Resta da capire ora con quali tempi si possa proseguire in questo percorso. Questo governo ha la possibilità di chiuderla velocemente, visto e considerato che la legge quadro è scritta. Se sono accolte le nostre istanze, nel giro di qualche settimana potrebbe addirittura iscriverla in Parlamento. Quindi oggi dipende tutto da cosa decidono di fare a Roma.